sorpassa chiese e cartelli sorpassa in alto le rocche i bar i bicchieri le biblioteche i giardini le bocce i cancelli e scopre sant'angeli che giù nella conca delle strade nella cocca delle frasche fra i cani sguinzagliati nei temporali hanno compiuta realtà di san nicoli poi dicono noi i santi sant'angeli e san nicoli chiamateci se c'è bisogno vogliamo lì anche da statue anche da morti riempiamo le fontanelle dicono per tutti per voi ma non per gli animali non per i cani le riempiamo sorpassa e nessuno chiama dentro la crepa nessuno risponde né statue né morti c'è da dire che rimane sempre un po di confusione sui santi cui occorre affidarsi e infine lo spirito come alito sorpassa tutti i crolli rimane immancabilmente appeso agli sbagli di geografia sulle mappe inevitabilmente senza parole